Amo. Amo il modo in cui cammini, le tue espressioni verbali e il timbro della tua voce. Amo le tue mani, il tuo gesticolare raffinato e il modo in cui digiti gli appunti. Amo ogni singolo atomo della tua essenza corporea. Amo la tua tenerezza, che non posso toccare con mano, ma che traspira da ogni tuo poro. Amo la stessa scena, che si ripete una volta alla settimana. Amo ciò che sei e che io non conosco. Ciò che non sei e che io immagino. Amo ciò che vedo di te e ciò che sento. Amo ciò che desidero, anche se è solo utopia. Amo la follia di questo amore, così reale e così distante. Tanto lontano al mio destino, ma così vicino al mio cuore. Che muore ogni volta che sussurro il tuo nome. Amo l'amore che mi lega a te, che brucia l'anima ad ogni istante. Amo te.